Carissimi radioascoltatori, amici della barzelletta, oggi ho l'immenso piacere di raccontarvi una storiella che risale ad almeno 20 anni fa e di cui ignoro l'autore originale, al quale invio comunque i miei messaggi di simpatia. Apporterò qualche piccola modifica personale e segnalo che qualsiasi riferimento a persone o fatti reali sarebbe frutto di una pura casualità. Or dunque, la storia si svolge in un villaggio isolato delle Alpi Lepontine, laddove i profili dei volti umani si confondono con quelli delle capre e altre creature selvatiche, tanto da influire sulla selezione naturale dell'intelletto in quelle contrade. Difatti non era cosa rara di assistere ad incresciosi incidenti di caccia nei quali il venatore confondeva un suo compaesano scambiandolo per un capo di selvaggina. Potrete ben immaginare che, così facendo, sopravviveva il più stupido, il quale avrebbe poi procreato generando una discendenza portatrice delle sue stesse menomazioni. Inoltre, l'alto tasso di consanguinità, arguibile già dal fatto che tutti gli abitanti del borgo portino lo stesso cognome, amalgama le tare genetiche ad una tradizione alimentare alquanto minimalista, caratterizzata da castagne durante i giorni feriali e polenta durante le festività. Unica bevanda in uso è il vino rosso locale, orgogliosamente definito nostrano, ma che in altro luogo verrebbe definito con un termine volgare di sturacessi. Vi rammento che già in passato dissertai sul termine cesso, che tutto sommato non è poi così volgare, bensì di colta derivazione, poiché si riferisce al verbo latino cedere, parla di un macedo, cedis, cessi, cessum, cedere, ovvero nel nostro caso ritirarsi, cioè ritirarsi in quel posticino tranquillo per espletare le proprie comodità fisiologiche. Orbene, questa alchimia di fattori genetici e fattori acquisiti porta di tanto in tanto a generare degli individui comunemente definiti scimi del villaggio. Fatta questa premessa, che quasi mi ha fatto dimenticare la storiella che stavo per raccontarvi. Dunque, fatta questa premessa, bisogna capire che, dato che nel villaggio di cui vi parlo ci sono solo 4 gatti di abitanti e quindi bisogna far trascorrere il tempo, che in una società così minimalista, in mancanza di cinematografi, discoteche, mostre, concerti, pièce teatrali, installazioni sportive, eccetera, eccetera, la gente dà sfogo al proprio bisogno di svago prendendosi gioco dei compaesani mentalmente ritardati. Finalmente possiamo passare al clou della vicenda. L'eroe del nostro racconto è un giovane ragazzo 49enne facente parte di quel gruppo di individui definiti giusto appunto scimi del villaggio. Costui viene soprannominato Dabon poiché egli crede ingenuamente a qualsiasi assurdità gli si racconti, esclamando poi Dabon, che nel dialetto locale significa per davvero. La trama si svolge nel bar del villaggio, frequentato per un terzo da invalidi con rendita di invalidità, per un secondo terzo da disoccupati validi questi, ma comunque beneficiari di una rendita di invalidità, e da un ultimo terzo da impiegati comunali in pausa caffè protratta oppure in congedo malattia e curiosamente anch'essi beneficiari di una rendita di invalidità grazie a misteriosi meccanismi truffaldini.
Un bel giorno, bello si fa solo per dire, e dunque un bel giorno gli avventori decidono di tendere un tranello al povero Dabon. Sì, Dabon, lo interpellano, Vinscia, che tradotto significa vieni qua. Rinuncerò d'ora in poi alla versione in lingua dialettale originale con relativa traduzione per non farla troppo lunga. Vieni qua, gli dicono. Dobbiamo farti un indovinello. Senti un po'. Ma lo sai chi è Coco? Il ragazzotto sempliciotto, incuriosito, subito si agita e risponde: Chi è Coco? Chi è Coco? Voglio sapere chi è Coco. Dai, ditemelo, voglio sapere chi è Coco. I burloni non aspettano che questo e replicano: Coco è quello che... devo interrompere un attimo. Qui per poter continuare il racconto devo fare un inciso per i bambini che dovessero involontariamente udire le mie parole. Per i bambini sarebbe meglio andare a vedere un cartone animato di Bracubaldo Bao o forse dell'Orso Yogi, ma se continuate ad ascoltare me vi spiegherò che in tempi passati esistevano delle buche delle lettere inserite direttamente nella porta d'entrata delle case e la posta cadeva direttamente per terra quando il postino la inseriva nella fessura. E questa precisazione era veramente dovuta per sciogliere qualsiasi eventuale malinteso ed equivoco che potrebbe far pensare male e fraintendere il significato delle mie parole. Torniamo quindi al bar dove i perfidi buontemponi rispondono al Dabon. Vuoi sapere davvero chi è Coco? Ebbene, Coco è quello che te lo mette dentro poco poco. Ecco, le fragorose risate lasciano interdetto il povero ragazzo, che anche se non ne ha forse capito bene il perché, capisce comunque di essere stato preso in giro. A questo punto devo imperativamente tornare a quanto precedentemente spiegato. Nella loro risposta i clienti del bar sicuramente alludono al postino del paese, il quale, nell'atto di consegnare il giornale la mattina, lo pone dentro la buca delle lettere poco a poco, cioè mettendolo a piccoli scatti, poi ritirandolo di nuovo indietro per intrigare il povero destinatario che impazientemente se ne stava là dietro la porta già a aspettare il quotidiano. Vi ricordate con la buca lettera a fessura, no? E non riesce ad afferrare questo giornale dall'altra parte. Eventuali fraintendimenti sono quindi frutto di pura fantasia. Sta di fatto che il nostro povero Dabon se la prende molto e stizzito, un po' disperato, se ne torna a casa dove vive con la mamma. L'indomani il nostro maturo giovinotto decide di recarsi nuovamente alla bettola del paese, dove lo attendono i soliti individui che gli rivolgono la stessa domanda. Ehi, Dabon, senti questa! Lo sai chi è Coco? Dicono. Il poveraccio inerme, gravato dal ridotto funzionamento dei propri neuroni e dalla materia grigia cerebrale, rimane così a bocca aperta e poi soggiunge: No, non lo so, ma chi è Coco? E come un boomerang giunge la risposta: è quello che te lo mette dentro poco a poco. Mi raccomando, qui si parla sempre del solito postino con il giornale del mattino, eccetera, eccetera, la buca lettere, la fessura alla porta, eccetera. Dunque, nuova stizza e nuovo precipitoso ritorno a casa dalla mamma. Il giorno seguente, ecco, adesso non siamo qua a ripeterci tutta la scena, il giorno seguente Dabon incappa di nuovo nel solito tranello, va a raccontarlo alla madre, eccetera, eccetera. L'anziana signora, più furba del figlio, gli suggerisce allora di scambiare le carte in tavola.
e gli insegna un contro indovinello per prendersi gioco del gruppetto al bar. Si tratterà di chiedere: sapete chi è Adalberto? E quando chiederanno chi è, la risposta sarà: è quello che te lo mette dentro di certo. E qui, signore, mi raccomando, pensiamo tutti collettivamente ad un altro postino che sostituisce Coco e che a sua volta deve consegnare il quotidiano nelle cassette delle lettere, sapete, quelli con la fessura, ma non essendo egli così perfido, imbuca il giornale senza esitare. Quindi, di certo, fiducioso, Dabon torna al locale dove è pronto ad affrontare la banda di burloni e dice: ragazzi, sentite qui, sapete chi è Adalberto? Prontamente uno del gruppo ribatte: è forse il fratello di Coco? E allora a quel punto, dopo vari secondi di pausa, Dabon, con uno sguardo enigmatico e perplesso, chiede: chi è Coco? Ahimè, così vanno le cose. Morale della storia: se Dabon vivesse in una grande città moderna dove le bucalettere non sono fatte in quel modo, non avrei potuto raccontarvi la barzelletta per ragioni di decoro. Cari amici, spero di ritrovarvi prossimamente per una nuova storiella divertente. Il vostro devoto professore della Pira.